L'oro e l'argento dei fiori scintillanti, sullo sfondo l'antico castello sul mare. Una lunga processione di crocefissi processionali ha attraversato il lungomare di Rapallo in occasione del raduno delle confraternite della regione ecclesiastica ligure. Una settantina le realtà provenienti da tutta la Liguria e dal Basso Piemonte che si sono dati appuntamento per la prima volta nella cittadina del Tigullio. 25 i crocifissi, circa 500 i partecipanti presenti. A chiudere il corteo l'arca con l'effigie della Madonna di Montallegro, patrona della città e copatrona della diocesi, portata a braccia dai sestieri. Un momento di fede, storia e tradizione popolare. Sempre una giornata per speciale raduno, innanzitutto per quello che rappresenta e poi che si trova con un sacco di amici che si vedono giustamente in queste occasioni. Ci incontriamo abbastanza spesso perché poi ci diamo una mano ormai l'uno con l'altro. I cristesanti sono rimasti in numero abbastanza esiguo, quindi nelle varie feste che ci sono in giro per la Liguria ci spostiamo e ci diamo una mano. È un onore poter partecipare a queste celebrazioni così belle, così umane, sono una cosa proprio di fratellanza, di umanità, siamo contenti proprio tutti. È un momento bellissimo, è un raduno bellissimo, il tempo ci ha assistito e quindi adesso partiamo per la processione. Ci sono anche numerosi iscritti che vengono dalla riviera di Genova, Ventimiglia, quindi siamo soddisfatti e contenti. Abbiamo cercato di fare del nostro meglio per far sì che questo raduno avvenga nel miglior modo possibile, riuscendoci in parte, però speriamo di fare. Ci abbiamo messo l'impegno, ecco, almeno quello. Ecco. Direi che sta andando tutto bene e insomma poi siete stati anche fortunati da questa bellissima giornata. Ecco, quello era la cosa principale perché senza il sole non si fa mai niente. Raccontiamo qualcosa della vostra confraternita. E noi siamo l'Oratorio dei Bianchi che è qua dietro proprio di fianco al comune. Siamo quelli che poi organizziamo anche la processione del 2 luglio per la Madonna di Montallegro, ecco. Allora ci siamo, cominciano i preparativi, finito questa giornata. Direi di sì, anzi sono già cominciati, sono cominciati quasi prima di quelli del raduno. Ma al di là di questa passione, no, che credo che si colga in tutti voi, c'è, mentre si porta appunto il crocifisso, un pensare un pochino più in alto, il significato profondo di ciò che si fa? Quello sì, senz'altro, cioè quando uno sente il peso, ma sente il peso anche cioè di quello che porta, ma non solamente della croce, proprio di quello che significa, di quello che rappresenta. Si spera di farlo nel miglior modo possibile. Stamattina a Rapallo? Stamattina a Rapallo, il raduno, ogni tanto qualche anno ci arriviamo, c'è un gruppo di giovani che porta al Cristo e ci siamo organizzati e siamo venuti qua, sì. È una confraternita di tanti anni? È 1600 e rotti, sì, all'inizio del 1600. Sì. Siete tanti? Saremo una 35-40 iscritti. Quest'oggi a Rapallo? Sì, a Rapallo abbiamo portato questo crocifisso per invogliare i nostri giovani, che abbiamo dei giovani validi. Allora abbiamo portato il Cristo grosso per farli invogliare, fare la processione, ecco. È proprio il più bello che avete? Sui 140 kg. Restaurato 10 anni fa. E come va la vita nella vostra confraternita? Tutto bene, abbiamo dei giovani che stanno crescendo, la confraternita va avanti bene, nonostante qualche problema, come abbiamo tutti con le confraternite, diciamo che se non viene la gente di fuori a darci una mano, tanti cristi non escono, ecco. Facciamo proprio comunale con quelli di Leca, Albenga, cioè l'unione fa la forza per far uscire cristi di un certo peso. Siamo una confraternita giovane e vecchia perché abbiamo fatto i 600 anni, che non è tanto, e comunque cerchiamo di mantenere un qualcosa di vivo in un paese che sta andando sempre a perdersi. E finché ci siamo cerchiamo di mantenere, facciamo il presepe, facciamo le cose come confraternita e diamo una mano alla parrocchia per tenere vivo un qualcosa che purtroppo sta andando sempre a perdersi. È un modo anche per stare insieme. Per stare insieme, di convivialità, diciamo.
Ad accompagnare la lunga processione anche la banda, presente un confratello di Arroyo Seco dall'Argentina e 2 gruppi di confraternite provenienti da Biella. Ad aprire la giornata la messa celebrata dal vescovo di Chiavari in Piazza delle Nazioni. Da parte di Monsignor De Vasini l'invito ad affidarsi a Cristo anche nei momenti più bui. In questi momenti chiediamo al Signore Gesù ciò che gli chiese quel tale del Vangelo. Credo, Signore, tu aiuta la mia incredulità, aiuta l'incredulo che c'è in me. Aiuta l'incredulo che c'è in ciascuno di noi e l'aiuto immancabilmente arriverà. Folta anche la rappresentanza delle istituzioni locali e regionali che hanno partecipato alla celebrazione eucaristica e hanno portato i loro saluti. Ho il privilegio di essere un confratello e oggi essere qui è veramente una festa, una gioia. Complimenti all'amministrazione di Rapallo e complimenti al priorato. La vita confraternale è una vita che arricchisce moltissimo, ma è anche fatta di tanti sacrifici, e oggi vedere tanti ragazzi in questa domenica testimonia il fatto che questo testimone non cadrà nel vuoto. Infatti ci ho tenuto prima di tutto a ringraziare loro, le consorelle e i confratelli che quotidianamente tengono vive le nostre tradizioni, tengono aperti i nostri oratori e continuano a portare un testimone meraviglioso prima di consegnarlo a chi seguirà. Sono orgoglioso di rappresentare i 67 comuni qui oggi a Rapallo, ringrazio la sindaca Ricci perché non è scontato organizzare una manifestazione di questo genere, quindi ottima organizzazione. Ho detto una cosa semplice durante lo spazio che mi è stato dato vicino a Sua Eccellenza il Vescovo, che per noi, per coloro che vengono dall'entroterra, questo non è soltanto un momento di cristianità ma un momento popolare, di ricordo anche delle tradizioni dei nostri vecchi, per cui veramente è un momento bello per tutta la comunità. È una giornata importante per Rapallo e sono contenta perché le confraternite sono la nostra identità, la nostra storia e le nostre tradizioni. Ho davvero sponsorizzato e creduto nella realizzazione di questo evento, anche perché il legame con le confraternite viene da lontano. Nella mia famiglia abbiamo sempre partecipato, grazie a mio padre, a questo mondo che è unione, comunità e davvero identità del territorio. Proprio una giornata di festa, vedere tutte queste tutti i confratelli e le consorelle con le loro divise, la cappa, il tabarro, le mazze, questi crocifissi, veramente una bella testimonianza di fede e nel miglior solco di quello che ci è stato tramandato dai nostri padri, con l'obiettivo di trasmetterlo ai nostri figli. La bella giornata è un dono che il Signore ci fa, ma in questo dono riconosciamo che le confraternite sono per le nostre chiese un dono, quindi è questo da mettere al centro e questo è l'importante. Anche la Santa Messa così all'esterno è una manifestazione di fede, credo che possa far bene ai nostri cuori. Sì, avremmo potuto farla tranquillamente in chiesa, farla all'esterno anche un segno di uscita, di vicinanza e di attenzione verso anche una città che è in dialogo con la realtà confraternale ed ecclesiastica. Stiamo vedendo anche tanti giovani vicini ai crocifissi. Sì, è una bella realtà che ci ispira e che ci deve spronare, come dire, a farci capire che non è qualcosa di antico, ma è qualcosa che può essere ancora attuale. E i giovani appunto sono un segno di speranza per le nostre confraternite e devono essere coraggiosi e responsabili, come dicevo, nell'andare avanti sulla scia degli anziani, di quello che ci hanno lasciato, ma magari portando anche degli elementi di novità, delle idee nuove. Ecco, e noi dobbiamo essere aperti ad accettarli, ad accoglierli, a lavorare con loro.